vino friularo di Bagnoli di Sopra ha una struttura singolare e una strana corposità. Ha un profumo particolare che lo distingue da tutti gli altri vini locali. Plinio, 2 millenni fa, lo descrive come qualcosa di magico, che richiama il profumo dei salici e degli dei. E Ludovico Pastò, figlio di quell'Andrea Pastò, autore di quel dipinto che raffigura la Bagnoli del Settecento, dice che il vin friularo è il re di tutti i vini, un balsamo che rafforza ogni stomaco. Ma fra i vini è il più stimabile, è il più buon, è il più perfetto, se sto caro vin amabile, sto friularo benedetto, luga i gusti più stupendi, tutti odori più sontuosi, noga vini e il ben intendi del friularo più preziosi. Viva sempre a memoria del famoso Giulio Cesare, che ha portato vin in Udine da paesi lontanissimi, vin che dopo molti secoli, trasportata a man benefica, in sto nostro clima d'oggi e in sta terra così fertile, se riuscì, secondo me, è il più buon dei nostri dì.